Tre giorni di festa all'Arino in onore del patrono Sampardo, solennità tanto attese e cui preparativi tengono impegnati i cittadini per mesi. Oltre 120 carri addobbati con fiori di carta da mille colori, carri dalla foggia triunfale o dal formato a capanna trainati da buoi e che offrono uno spettacolo indimenticabile. Sampardo, antico vescovo di Corinto, viene festeggiato con una celebrazione della traslazione. All'origine della festa c'è infatti il trasporto delle reliquie del santo, miracolosamente caratterizzato proprio dall'arresto dei buoi nel luogo che poi è divenuto il paese di Larino. Oggi giornata clou della festa con la processione dei santi nel centro storico, suggestiva ieri sera invece la fiaccolata con i carri che hanno portato in processione San Primiano, altro martire di Larino, dalla cappella del cimitero fino alla cattedrale. Qui vi sono i resti di quella che doveva essere una basilica paleocristiana, secondo la tradizione forse il primo luogo di culto eretto in onore dei martiri larinesi. Ecco per cui la statua di San Primiano è conservata in questa cappella, ecco all'interno di questo che oggi è il cimitero. Quest'anno poi la festa assume un valore ancora più profondo con l'invito della Chiesa a pregare per i martiri. Siamo a due giorni di distanza dal momento in cui come Chiesa Universale siamo stati invitati a pregare per i martiri, i martiri di oggi. Ecco è bello e significativo pensare a questo legame, ecco di questa scia di testimonianza fino al dono della vita che accompagna la storia della Chiesa. Martiri Primiano, Firmiano e Casto sotto Docleziano, oggi martiri di oggi sotto altri tiranni e vittime di altra violenza. Domani si chiude la festa con il ritorno sempre in processione della statua del copatrono San Primiano nella cappella del cimitero. Una festa molto sentita il cui fascino si tramanda di generazione in generazione. Per questa festa noi sono anni e anni sempre così, per noi non è una festa, è proprio una devozione grande, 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 grande.